Cristo. Fratelli e sorelle, i Sadducei pensavano che quando si muore, muore anche l'anima. In realtà negavano la risurrezione dei morti. I farisei si credevano giusti. Allora vanno a fare questa domanda a Gesù, riguardando un caso che hanno inventato, che non è vero, se i 7 fratelli che hanno preso una donna come moglie muoiono tutti, di chi sarà questa moglie alla risurrezione. Fratelli e sorelle, anche oggi ci sono delle persone che negano la risurrezione, non ci credono. Credono a tante altre cose, ma non credono alla risurrezione. Tutta la loro vita è centrata sulla vita terrena, non hanno la prospettiva della risurrezione. Non avendo la prospettiva della risurrezione, ammettono con facilità l'eutanasia, ammettono anche la cremazione, perché manca la credenza, la fede nella risurrezione. E non credendo nella risurrezione, non accettano la sofferenza, non accettano i sacrifici, non accettano le disgrazie della vita, hanno la rabbia nel cuore quando soffrono. Non credendo oggi nella risurrezione, investono tutte le loro energie nella vita terrena, divertirsi il più possibile, godere, usano il verbo godere la vita il più possibile, accumulare tutti i piaceri, tutti i godimenti del mondo, e lì che c'è mettono la loro speranza, la loro fiducia. Mentre noi cristiani crediamo nella risurrezione, lo professiamo anche nella nostra fede. Sappiamo che l'anima è immortale, non ne muore più. Noi sappiamo che l'uomo è fatto di un corpo e di un'anima. E quando avviene la morte significa separazione del corpo e dell'anima. Il corpo viene sepolto, l'anima va nell'aldilà dove viene subito giudicato da Dio. Dopo questo giudizio può capitare che l'anima vada direttamente in paradiso, e l'anima è salvata, va direttamente in paradiso, oppure l'anima è salvata, ma non è sufficientemente purificata, deve passare un certo tempo, secondo le sue colpe, nel purgatorio. L'anima è già salvata. Può darsi che dopo il giudizio l'anima non vale niente agli occhi di Dio. Quest'anima non ha rinnegato Dio, non ha voluto credere, non ha servito Dio, non ha vissuto i valori evangelici, o ha creduto superficialmente. Allora quest'anima al giudizio di Dio potrebbe essere mandata direttamente nel supplizio eterno dell'inferno. Dunque l'anima vive per l'eternità dopo la morte.
questa eternità potrebbe essere beata o dannata. Ecco perché, fratelli e sorelle, vi invito a credere nella risurrezione, a credere a tutto ciò che la Scrittura ci scrive, ci dice, perché la Scrittura dice ancora che quando Gesù ritornerà, i defunti risorgeranno, cioè il loro corpo si ricongiungerà all'anima. Ci sarà la ricapitolazione di tutto e entreranno in paradiso, nel nuovo paradiso, con il loro corpo e la loro anima. E quando Gesù ritornerà ancora, i vivi saranno giudicati, i vivi che Gesù troverà, e questi vivi potranno entrare con il loro corpo nel nuovo paradiso. Noi che viviamo adesso, la fede nella risurrezione ci spinge a migliorare la qualità del nostro rapporto con Dio, a migliorare la qualità della nostra unione con Dio. Questo passa sempre attraverso la nuova nascita, attraverso la conversione. Aiutati dallo Spirito Santo, noi facciamo una vita nuova e facendo questa vita nuova abbiamo il coraggio di sopportare le tribolazioni, il coraggio di portare la nostra croce, perché sappiamo che questa vita è brevissima, fra poco passa, avremo l'eternità. Anche se moriamo prima della venuta di Gesù, avremo il paradiso assicurato. Tutto non scompare nel nulla, perché c'è chi crede che dopo la morte non c'è niente, e dicono ancora che dopo la morte chi è mai ritornato alla vita, mentre abbiamo tante testimonianze delle persone che sono ritornate alla vita, che ci dicono le cose dell'aldilà. Il primo è il nostro Signore Gesù Cristo. Chiediamo al Signore di aumentare la nostra fede nella risurrezione. Chiediamo alla Santissima Vergine Maria, che ricordiamo oggi sabato, di aiutarci a credere nella risurrezione, come lei ha creduto, è stata la prima a credere senza dubitare nella risurrezione del suo Figlio. Sia lodato Gesù Cristo.